Mia viva morte, amore delle viscere, io aspetto in vano una parola scritta e penso con il fiore che marcisce che se non vivo preferisco perderti. L'aria è immortale e la pietra nessuna ombra conosce né immobile la scansa. Non ha bisogno nel profondo il cuore del freddo miele che sparge la luna. Ti sopportai, mi lancerai le vene tigre e colomba sulla tua cintura in un duello di gigli e veleno. Calma la mia follia con le parole o nella notte dell'anima oscura per sempre. Lascia che io viva sereno. Sereno Grazie. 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 Grazie.